nero tra il baglior polverulento d'un sole d'agosto che non dava respiro un carro funebri di terza classe si fermò davanti al portone accostato ad una casa nuova d'una delle tante vie nuove di roma nel quartiere dei prati di castello potevano essere le tre del pomeriggio tutte quelle case nuove per la maggior parte non ancora abitate pareva guardassero coi vani delle finestre sguarnite quel carro nero fatte da così poco apposta per accogliere la vita invece della vita ecco qua la morte vedevano che veniva a far preda giusto lì prima della vita la morte e se n'era venuto lentamente a passo quel carro il cocchiere che cascava a pezzi dal sonno con la sua tuba spelacchiata buttata a sghembo sul naso e un piede sul parafango davanti al primo portone che gli era perso accostato in segno di lutto aveva dato una stratta alle briglie l'arresto al manubrio della martinicca e s'era sdraiato a dormire più comodamente sulla cassetta dalla porta dell'unica bottega della via s'affacciò scostando la tenda di traliccio unta e sguarnita un omaccio spettorato sudato sanguigno con le maniche della camicia rimboccate sulle braccia pelose chiamò rivolto al cocchiere oh più in là il cocchiere reclinò il capo per guardar di sotto la falda della tuba posata sul naso allentò il freno scosse le briglie sul dorso dei cavalli e passò davanti alla drogheria senza dir nulla qua o là per lui era lo stesso e davanti al portone anche suo accostato della casa più in là si fermò e riprese a dormire somaro borbottò il droghiere scrollando le spalle non si accorge che tutti i portoni a quest'ora sono accostati deve essere nuovo del mestiere così era veramente e non gli piaceva per nientissimo affatto quel mestiere a scalabrino ma aveva fatto il portinaio e aveva litigato prima con tutti gli inquilini e poi col padron di casa il sagrestano a san rocco e aveva litigato col parroco sarà messo per vetturino di piazza e aveva litigato con tutti i padroni di rimessa fino a tre giorni fa ora non trovando di meglio in quella stagionaccia morta sarà allogato in una impresa di pompe funebri avrebbe litigato pure con questa lo sapeva sicuro perché le cose storte lui non le poteva soffrire e poi era disgraziato ecco bastava vederlo le spalle in capo gli occhi a sportello la faccia gialla come di cera e il naso rosso perché rosso il naso perché tutti lo prendessero per ubriacone quando lui neppure lo sapeva che sapore avesse il vino ne aveva fino alla gola di quella vitaccia porca e un giorno o l'altro l'ultima litigata l'ultima litigata per bene l'avrebbe fatta con l'acqua del fiume e buonanotte per ora l'ha mangiato dalle mosche e dalla noia sotto la vampa cocente del sole ad aspettare quel primo carico il morto o non gli sbucò dopo una buona mezz'ora da un altro portone in fondo dall'altro lato della via te possino al morto esclamò tra i denti accorrendo col carro mentre i becchini ansimanti sotto il peso di una misera vara vestita in mussolo nero filettata agli urli di fettuccia bianca sacravano e protestavano te possino a lui te piglia un accidente oh che il numero del portone non te l'avevano dato scalabrino fece la voltata senza fiatare aspettò che quelli aprissero lo sportello e introducessero il carico nel carro tira via e si mosse lentamente a passo come era venuto ancora col piede alzato sul parafango davanti e la tuba sul naso il carro nudo non un nastro non un fiore dietro una sola accompagnatrice andava costei con un vero nero trapunto da messa calato sul volto indossava una veste scura di mussolo rasato a fiorellini gialli e un ombrellino chiaro aveva sgargiante sotto il sole aperto e appoggiato sulla spalla accompagnava il morto ma si riparava dal sole con l'ombrellino e teneva il capo basso quasi più per vergogna che per afflizione buon passeggio ah rosì le gridò dietro il droghiere scamiciato che sarà fatto di nuovo sulla porta della bottega e accompagnò il saluto con un riso sguaiato scrollando il capo l'accompagnatrice si voltò a guardarlo attraverso il velo alzò la mano con mezzo guanto di filo per fargli un cenno di saluto poi l'abbassò per riprendersi di dietro la veste e mostrò le scarpe scalcagnate aveva però i mezzi guanti di filo e ombrellino lei povero sor bernardo come un cane disse forte qualcuno dalla finestra di una casa il droghiere guardò in su seguitando a scrollare il capo un professore con la sola servaccia dietro gridò un'altra voce di vecchia da un'altra finestra nel sole quelle voci dall'alto suonavano nel silenzio della strada deserta strane prima di svoltare scalabrino pensò di proporre all'accompagnatrice di pigliare a nolo una vettura per far più presto da che nessun cane era venuto a far coda a quel mortorio con questo sole a quest'ora rosina scossa il capo sotto il velo aveva fatto giuramento lei che l'avrebbe accompagnato a piedi il padrone fino all'imboccatura di via san lorenzo ma che ti vede il padrone niente giuramento la vettura se mai l'avrebbe presa lassù fino a campo vetrano e se te la pago io insistette scalabrino niente giuramento scalabrino masticò sotto la tuba un'altra imprecazione e seguitò a passo prima per il ponte cavur poi per via tomacelli e per via condotti e per piazza di spagna e via due macelli e capo le case e via sistina fin qui tanto quanto si tenne su sveglio per scansare le altre vetture i tram elettrici e le automobili considerando che quel mortorio lì nessuno avrebbe fatto largo e portato rispetto ma quando attraversata sempre a passo piazza barberini invocò l'erte via di san nicolò da tolentino rialzò il piede sul parafango si calò di nuovo la tuba sul naso e si riaccomodò a dormire i cavalli tanto sapevano la via i rari passanti si fermavano e si voltavano a mirare tra stupiti e indignati il sonno del cocchiere sulla cassetta e il sonno del morto dentro il carro freddo e nel buio quello del morto caldo e nel sole quello del cocchiere e poi quell'unica accompagnatrice con l'ombrellino chiaro e il velo nero abbassato sul volto tutto l'insieme di quel mortorio insomma così zitto zitto e da solo a quell'ora bruciata faceva proprio cadere le braccia non era il modo quello da andarsene dal mondo scelti male il giorno l'ora la stagione pareva che quel morto lì avesse sdegnato di dare alla morte una conveniente serietà irritava quasi quasi aveva ragione il cocchiere che se la dormiva e così avesse seguitato a dormire scalabrino fino al principio di via san lorenzo ma i cavalli appena superata l'erta svoltando per via volturno pensarono bene d'avanzare un po il passo e scalabrino si destò ora destarsi veder fermo sul marciapiede a sinistra un signore allampanato barbuto con grossi occhiali neri stremenzito in un abito grigio sorcigno e sentirsi arrivare in faccia sulla tuba un grosso involto fu tutt'uno prima che scalabrino avesse tempo di riaversi quel signore sarà buttato innanzi ai cavalli gli aveva fermati e avventando gesti minacciosi quasi volesse scagliare le mani non avendo più altro da scagliare urlava sbraitava a me a me ma scalzone canaglia manicoldo un padre di famiglia a un padre di otto figlioli manicoldo farabutto tutta la gente che si trovava a passare per la via e tutti i bottegaia gli avventori si affollarono di corsa attorno al carro e tutti gli inquilini delle case vicine si affacciarono alle finestre e altri curiosi accorsero al clamore dalle prossime vie i quali non riuscendo a sapere che cosa fosse accaduto sbagliavano accostandosi a questo e a quello e si drizzavano sulla punta dei piedi ma che è stato pare che dice che non so ma c'è il morto dove nel carro c'è chi è il morto gli pigliano la contravvenzione al morto al cocchiere e perché ma pare che dice che il signore grigio allampanato si guidava intanto a sbraitare presso la vetrata di un caffè dove lo avevano trascinato reclamava l'involto scagliato contro il cocchiere ma non si arrivava ancora a comprendere perché glielo avesse scagliato sul carro il cocchiere cadaverico con gli occhi miopi strizzati si rimetteva in sesto la tuba e rispondeva alla guardia di città che tra la calca e lo schiamazzo prendeva punti su un tacquino alla fine il carro si mosse tra la folla che gli faceva largo vociando ma come apparve di nuovo sotto l'ombrellino chiaro col velo nero abbassato sul volto quell'unica accompagnatrice silenzio solo qualche monellaccio fischiò cos'era insomma accaduto niente una piccola distrazione vetturino di piazza fino a tre giorni fa scalabrino stordito dal sole svegliato di soprassalto si era scordato di trovarsi su un carro funebre mi era parso d'essere ancora sulla cassetta di una botticella e avvezzo come era ormai da tanti anni a invitar la gente per via a servirsi del suo legno vedendosi guardato da quel signore sorcigno fermo lì sul marciapiede gli aveva fatto segno col dito se voleva montare e quel signore per un piccolo segno tutto quel baccano grazie a tutti